ragazzi live di sonso of the forest pronti per adescarci no per adescarci ragazzi live di sonso of the forest pronti per affrontare i mutanti che traggono nel loro mondo delle caverne e venite perché sennò vi spacco la destra bene no no che bello su cazzo di gioio molto horror sonso of the forest dentro di noi sonso of the forest dentro di noi so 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 e foglio ok intanto che lo sia verso la luce ti aspetto qui ti aspetto qui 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 l'audio che dai dei vintorone posso e che ne so vi devi dire che io non esiste ok sono nessuno entrato conto di noi guarda che cane che sono cioè proprio un maus mausoleo oh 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 ma che cazzo ehi per ora che ci penso ci penso ora che ci faccio fai registrare sai cos'è vada fai doppio vada fai doppio vada fai doppio vada eh direi la webcam che devi cambiato eh perchè io ho la uguale italia e la no perchè la mia webcam non si vede bene per via del della connessione ehm ti presto la mia connessione anche che è più veloce to no allora ragazzi siamo in un nuovo video di minecraft oggi faremo la specchiette ma che cazzo c'è se siamo insomma sotto il cazzo ma eravamo in caverna come era no si si è vero dobbiamo esplorare quella caverna lì fermo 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 devo entrare di coglioni ragazzi le cazzate ragazzi scusatemi per il sole non so cosa fare purtroppo ho anche la tapparella rotta ed è un casino no le stesse connessione posso fare metti un telo un lenzuolo un cane dai oh si è avviato sto entrando come se ci fosse un ma te non sei ancora dentro io ho avviato il server su un treno io sto entrando no no sto entrando in senso sta caricando figurone c'è non è che c'è ero già dentro solo che deve caricare e qui fai già mi piacevo una sete non ho cose da bere vale tu ce l'hai vero si qualcosa da bere si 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 aspetta devo solo arrivare è finito no dai stiamo pronti per cominciare questa grande battaglia contro virgilio contro virgilio contro virgilio puoi trasportare fino a due tronchi per volta e vale veloce perchè sento suoni e devi stare fermo creano armatura d'ossa con ossa corda e nastro d'ossa dai non mi entra oh ha caricato tutta la scritta dai arrivo aspetta oh sono entrando devo trovare un modo per sistemare questa apparella io e vai merda che casino dio caribbio dove si usciva no anch'io ho sete anch'io ho sete anch'io ho sete cazzo merda merda ok così va meglio vale vale un bel problema hai presente che ho detto che avevamo qualcosa da bere non ce l'ho perfetto devo trovare una fonte d'acqua qua vicino e ci sarà allora no io non mi riesco ad orientare dove eravamo ah questo ah è vero mi sembra che abbiamo visto tutte le vie di la miseria non bisogna mollare i survival mollare i survival anche solo per un giorno ti ti devasta la vita ti devasta la vita pensa quando volevamo continuare con la serie di vecchia di sound for ti mi sono morso il labbro qua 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 no oh munizioni qua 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 c'era il bufo qua c'era il bufo l'acqua tu sei in acqua tu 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 allora no che cazzo fai che cazzo fai mi ha fatto schiantare pochi sbagliato con la garbage un bocci ho cristo morto ah qua c'è lo stolo peco ti ricordi sì oh e qua qua non ci siamo andati uh no a destra a destra no ah è solo un collino ah no qua son attenzione attenzione ci insidio amo Insinuiamo Insinuiamo Vieni, vieni, vieni Aspetta, no, però anche qua sotto Oh mio Dio È molto stretto Acqua Aspettami Ma è nuovo sto posto? Non si può bere, non si può bere Merda Ma che cazzo? Cos'è sta roba? Aspetta però, qua a destra Qua si può bere Perché non si può bere? Proiettili, proiettili, vieni qua Proiettili tutti vanno presi Sono preziosissimi, vero o male? Concordo Aspetta, da qui ci sono arrivati? Dove le trovate? Non ci sono? Madonna, che cecone Qua, qua Che cazzo ne sa Non c'è nulla Oh Uscita L'uscita Che bello, finale Minchia mi sparo Eh, bene Che caia Ma siamo tutta una Ah, è la cosa che mi ha lasciato il monoruono Fai bene, va Va bene, non importa che mi ammazzo Eh, non è un ruoto mio Minchia da metà, da metà, da metà, da metà, da metà vita Eh, mi devo mangiare le razioni militari Merda No, abbiamo la priscatole A chi Sì, ma io ho sete Fai mangiare questa roba qui Tanto ne ho un bordello Minchia, apposta Sono pieno Io, bevi l'acqua del mare? Infatti bevo questa Non posso fare nient'altro Cioè, non è che se allora tu mangi Non prego Ho capito Però, eh, fa schifo Quest'acqua Io non c'era il monoruoto L'ho perso, ti ricordi? No, è là sopra Dove? Dove? Nella mappa La sto vedendo al mondo La mappa Ma non c'è Allora Ah, qui Ragazzi Dai, minchia Devo arrivare fino là sopra Davvero? Sì Gio, gio No, mi sono bagato Ok Dove facciamo Qua me lo segna Dove cazzo è? Come, come Come scende L'ho trovato a caso Non mi ricordo come scende La monoruota Eh Non mi scende No, oggi poi scendolo Ho trovato il mondo Minchia No, mi scende dal culo Oh A chi vero? C'è la C'è la zero Minchia che giornata soleggiata Mi sa che è estate, sai? Sì Ok Allora Porca la miseria Dove è sto cazzo di respiratore? Dai Che non sale Oh Ok, vai Perché Allora Aspetta, eh Ah, porca Cerca un attimo Vedi un po' Perché adesso Stiamo facendo le cose per bene Quindi usiamo la wiki Bravo Così si fa Allora Cos'è quel simbolo giallo? Oh lallo Cos'è quel simbolo giallo? A chi? Ah Può essere che l'hanno cambiata La posizione Che simbolo giallo? Un fo- Forma di casa Nella mappa C'è un simbolo giallo Sì, guarda Guarda attentamente Vicino a te È un rifugio È il posto in cui hai dormito Evidentemente Ah, ok Aspetta Ove fu ovvio Ehi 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 Ok, proviamo tipo Che zona è quella Eh no O ne no Che cazzo di dio Siamo lontani? Se vuoi usare l'aliante Ci mettiamo due secondi No, è che non capisco La posizione di sto stronzo Nella spiaggia E da qualche parte Non mi ricordo Dove era Perché mi sembra Che era vicino Vabbè, tu intanto vieni Vabbè, io ti seguo Poi dobbiamo iniziare A segnarci Le caverne Che abbiamo già visto Esatto Minchia, va velocissimo Sto a fare Sì, infatti È una figata Se tu lo sai guidare bene Oh madonna Guarda, guarda che figo È un'invenzione astratta Questa cosa Bellissima E piano, piano Che mi sbatti addosso Forse lì Forse no Forse sì Non lo so Non lo siamo E vabbè No Allora, aspetta un attimo Cosa è sta roba? C'è uno stagno con una casa C'è con un teschio Non riesco a localizzare il culo Munizioni Dove? Qua Non c'è caso Mi sa che è dall'altra parte Comunque Ho trovato delle munizioni Qua a caso Dove? Dove? Di là c'era Una paletta di un teschio Qua Di là dove? Qua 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 Ti chami C'erano delle munizioni Sì, prendi la prendi la Non è un teschio È un pizio Come scende da sto coso Non mi fa uscire Control No, non è vero No Non lo so Non puoi scendere Dei sbatti Raga, non mi ricordo Come si scende dal coso Oh ti giuro Comandi Ah, doppio space Dopo Punizione di cosa? 9 mm 9 culi Mi sa che ci conviene salire sulla montagna Però io non voglio lasciare questo coso indietro Cazzo Ma te lo porti a mano Te lo porti a mano Per salire Eh, ma poi dobbiamo usare il deltaplano Eh, per forza Facciamo così Arriviamo in cima E ci facciamo una casetta là sopra Perché tanto Sare in cima ci serve, no? Nel senso che Nel senso che La cima è il punto centrale del gioco E quindi ci servirà sicuramente come base d'appoggio In cima alla montagna praticamente Wow Praticamente sì Porca trota Dobbiamo andare in altissimo Stare in altissimo Cazzo E sarà molto difficile Siamo matti ragazzi Poi avremo un panorama gigantesco Lo sai No No On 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 C'è quanto cazzo è grossa la mappa Gia quella di The Forester è gigantesca Questa Sì Questa è veramente Terrificante Quanto è grossa Minchia poi abbiamo in monoruota Aki I murroni Sono un casino Te l'ho detto Vedi Servono a questo le basi Perché così Dio Non mi si Step Non mi tolgo dalla testa Quei cazzo Quel cazzo di elicottero Che sei andato senza Preoccuparsi Vuol dire che c'è civiltà No Non che c'è civiltà Ok c'è una Oh Eh No Ok No No Oh mio dio Stavo per morire Aspetta C'è un luci Stato un po' alto Ah Quasi è un po' basso Minchia oggi vado a 75 fps Ma che cazzo L'altra volta 60 Sono due momenti Madre Dio che luce Mamma mia che luce Come mai Che ne so C'è dio My god Uh Stavo per cascare Oh Eh Ehi Ah niente Era un macigno Mi sembrava una capanna Oh ma che è sta nebbia Ma che cazzo È scesa sta nebbia fittissima Cioè non fittissima Ma Eh no è quasi fitta È quasi fitta È quasi fitta È quasi fitta Ma che cazzo di nebbia è Che bella Fatta da dio Fatta una Madonna non si vede un cazzo Due passi non si vede in alto Sei dietro tu Sì Aspetta che magari mangio Eh mangio questo Maga maga l'azione di cibo No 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 Come una ruota Che stai facendo Ne l'ho perso Come Così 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 Cosa Cosa Help me Help me Help me Help me È bello Dove è aspetta Madre divina Che neba Che neba Neba Che neba Che ameba Se la mia ameba Chi Sì Davvero Sì Come Come fa con un monoruota lui A salire Ma come Guarda Come è possibile Che cazzo Come fa a salire Come ponte Cioè Guarda Mamma mia Come ponte Come ponte Madonna che nebbia Aspetta che qua io mi sto rincolendo un attimo Che poi non è nebbia Che c'è il sole che batte No no è nena Non ti vedo più Eccoti Non è proprio nebbia Aspetta Minchia il sole Che sparisce fra un po' Dalla nebbia Merda Ho sentito un tuono Come sbaglio Anch'io Certo non sta piovendo Hai freddo E che devo Cosa Che cosa Vedi l'hai sentito di nuovo Sto tuono Oh Sta arrivando un temporale Oh c'è un nuovo segnalatore Uh Oh cart Oh Perché ci sono queste cose adesso Che cazzo succede Oh Tuona Com'è possibile Di giorno così Ma non sta piovendo Minchia c'ho freddo io vale Anch'io Ah qua c'è il deltaplano Che respawnato Oh Cos'è sta Minerale Qua in All'aperto Perché Non ha senso Ma do Ma la vedi anche tu sta luce accecante Sì è la nebbia Non è nebbia È luce Ma che cazzo Sembra di stare in paradiso Ma che non ti vedo più Anch'io ti vedo praticamente Ma che cacchio sta succedendo Tutto bianco No Cos'è sta roba Ma che Ma è una ra È tipo un Boh Questo è morto In cima Madonna Secondo me siamo nel Alto della mappa No non è vero No siamo accecati Cioè non ha senso sta roba Siamo nella Stanza del tempo di vegeto Eh sì È così Guarda Tutto bianco Ma sta arrivando un temporale Perché ci sono toni così a caso Mi sa tanto di sì Che cazzo Io non capisco Eppure nuvole brutte non ce n'è Oh sì invece Oddio sì Ho visto il fulmine L'hai visto Cazzo sono dietro di noi Sì è per di là Fermo fermo che lo riprendo Mi chiascice se c'è un nero Di merda No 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 È tornato a chi Ritornati Oh Oh l'elicottero No non lo vedo Non si vede un cazzo Non ci vede manco lui a noi Dove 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 Eccolo Oh Ma che sono capanne Cosa Come capanne Guarda capanne Non vedo niente No Ma che cazzo Ma che cazzo Ma come posso Non vedo niente Oh Le tende Ma qua sopra Frecce Granate C'è il granato Il fornimento Pacchetto di cipolla Resina Resina per stampante Da Mi sono incastato Localizzatore Oh Io non so che dire Non sto capendo C'è la stampante 3D Buono Bene Possiamo farci la slip Ok questo l'abbiamo visto Nell'early access Serve per Stampare determinati oggetti Come le frecce Oppure la borraccia Utilissima E E niente Adesso la facciamo Tutto questo Facciamo la mia borraccia Bellissimo Al contrario Eccolo Vale Ho posato in mano La ruota Poi c'è Maschera Rampini Tessuto tecnico Non mi devi parlare Fammi la borraccia Allora c'è la slitta La custodia per il gps Che non so cosa serva Le frecce La maschera Rampini Tessuto tecnico E' la slitta Va bene basta Ok Tanto io mangio Ok faccio la La vuoi la slitta tu Si me la faccio Ok la facciamo entrambi Ma che bella La stampante come fa Non mi scoperti Il gatto Raga molto bella Metti il telefono in carica Perché dio Se no Mi cucca Fatta la La cosa Bene Ok adesso faccio la La slitta mi faccio Tu che stai facendo Tu che stai facendo nel mentre Tegame Ma niente Arrivo Aspetta Ma la borraccia puoi filtrare l'acqua Penso che si Penso che si Cioè come fa a starci una slitta in una cosa così Cioè mi spieghi Non lo so Oh E che faccio io L'ho capito La prendi Ah non basta il liquido Devi metterlo E come lo metto Lo sto premendo E non me lo fa preme Levati Metti il tuo liquido E non mi fa mettere Forse non abbiamo più Eh no Non ne avevo più Merda Ah Eh vabbè Peccato Ma come non ne avevo due io Vabbè E niente slitta Batteria per golf Ma in tutto questo Il punto che ci serve Dove è Dove è finito il mio monoruota? Il mio monoruota A chi mi ha levato Ma sono due vale Monoruota Ah ecco qua Dove Ok Ok qua posso Buia Io non capisco Dove è il punto Che ci serve Oddio Oddio Sto volando Col coso In che senso Ho caduto Vivo? Ultimo E se ho fatto un mega salto Ho sbattuto Vaffanculo Oddio Sono un coglione Sono vivo Cazzo Dove è il mio monoruota? Non dobbiamo salire fin in cima Ma non siamo tornati Dovrò un pino Sì Dovevo salire Non ci credo Siamo stupidi Siamo stupidi Ma facciamo una cosa Facciamo semplicemente il giro Però dai di qua Siamo tutti pesci Ma hai i tuoni di prima Queste cose qua Non le capivo Che cazzo stava succedendo Ma che hai messo Magari non erano tuoni No ho visto un fulmine E cado come un treno Porca Guarda guarda come scivolo Il bastiano No il mio monoruota Oii Eccolo Il mio monocuro Il mio monocazzo No Usiamolo dopo Qua mi sa che è più brutto Da utilizzare sto coso Devo solo salire Guarda come ti vedo saltare Dio Ce l'ho fatta Come come? Ce lo sto facendo Anch'io Come fa? Con che fisica? No C'è Allucinante Eccoti Vieni su Vieni su in cima Minchia ancora Dobbiamo salire un bel po' Ma non dobbiamo salire Facciamo un giro No facciamo un giro Oddio Te l'ho detto Ok Eccomi qui Non vedo un cazzo Sto seguendo Te Un altro tuono Tuono ancora Oddio Cosa? Niente Senti Sai che ti dico? Prendiamo il deltaplano va Ok Deltaplano Aspetta Deltaplano Deltaplaniamoci Ok Oddio non vedo niente No L'ho rotto Non vedo un cazzo Secondo me c'è qualche problema con la luce Comunque Con l'illuminazione No è la nebbia Chi è la nebbia Ma non è nebbia questa È il sole che proprio non si vede niente Ma no no C'è Sono cattuto Come hai fatto? Con le palle Ok io vedo Perché siamo all'ombra Dove è questo dannato punto? Uè No No il deltaplano Bastardo Prendilo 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 Pezzo di una leggendaria merda Oddio possiamo fare il volo della vita qui Aspetta aspettami Pronto per il volo della vita? No Io si Sono un coglione Dai Aspetta devo mangiare pure Matti minchia Secondi che devo mangiare Dai Carne di mucca Dai Simentale Mangia Eccomi Dove io Fermo un attimino Hai bippo di pazzi Non ti muovi? Sei lentissimo Ho visto un fulmine Ecco Devo salire Guarda che mi fai rompere il cazzo Cado No che cado io Ok Eh si è rotto Dai non ho fatto il volo Ma perché si rompe? Non mi fa fare il volo a me Dai Oh me l'ha fatto Ora Vaffancio Cazzo è questo punto Stiamo sorvolando i culi Esame Guarda quanto siamo in alto Beh E ancora non era la cima della montana Comunque il punto è che è pieno di nuvole Credo che se noi scendiamo sotto vedremo piovere Penso proprio di sì Per quello Perché c'è il temporale Ok vedi Già qua è meglio Sì si vede molto molto meglio Guarda come si vede bene adesso Ok allora Cioè praticamente stiamo facendo tutto il giro dell'isola Praticamente sì E c'è il bello Guarda quanto è grande Ah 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 Forse L'ho trovata L'ho vista Davvero? La parte? E credo che ci siamo anche già stati Ok Quindi al massimo se ci siamo già stati dobbiamo ricontrollarla meglio Ok va bene Comunque deltaplano Posso tenere la mappa mentre sono Sì sì io sto usando la mappa mentre tengo deltaplano Ok Ragazzi il deltaplano è la cosa più rilassante Ah è laggiù È laggiù ok Eh la vedi è quella nella Sì sì nella spiaggia Vicino all'acqua esatto No non ci siamo stati No no in una spiaggia Ah ciao Rafi ho visto adesso che hai scritto Non l'abbiamo mai fatta la una Ma Rafi è scemo Cosa? Ha scritto la F La parola con la F in chat Eh minchia Automod Il messaggio è stato sospeso per il seguente motivo Sessualità Sesso e genere Ecco Vorrei vedere Per cui altro che non vedono Twitch non vede che Dici quelle frasi Visto che questa è la prova Prova a dirla vai Così ti No vedi non devi dire nulla Ok iniziamo a scendere piano piano C'è una barca Due barche Ok le vedo Andiamo lì Andiamo lì Due barche Le vedo le vedo Ecco a scendere è un casino Non ti schiantare Non ti schiantare No non ci siamo rilassati comunque Piano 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 Guarda che atterraggio perfetto che vi ho fatto E vale lontanissimo Eccolo Eccolo che arriva Valentino Attenzione Guarda come si schianta No Invece anche lui ha atterraggio perfetto Che bello Aspetta un attimo che Prendo sto cosa Barche Ok Barche giganti Attenzione Barche grossi Barche non valli Yacht Sono yacht Aspetta Allora Non c'è niente La camera Che cazzo Ah la videocamera Ah Vediamo che c'è Vedi vedi C'è un video C'è un video L'orca Che figa l'orca Quindi ci sono le orche in questo gioco Sì Non capisco C'è sta tizia vestita di bianco Puoi dividere un video E beh Grazie cavolo Oddio Cosa Ma cos'è Ma è creepy È bruttissimo Ma che cazzo di Roba con torta è Ma cosa diavolo è Ma che cazzo No paurissima È una delle immagini più disturbanti Che abbia mai visto E te lo giuro Aspetta Silas The entrance will be in Pafton home Allora Silas L'entrata sarà nella Casa dei Pafton Assicurati di chiudere La porta dorata Dopo che sei entrato La porta dorata E c'è il punto sulla mappa Ce l'ha segnato La porta dorata In che senso Non lo so Non capisco Ah chi vuoi dormire E la casa Che almeno Qua Si può dormire Boh Eh no Che cazzo dici Eh se si può dormire Dormiamo No Non ce lo fa fare Però è bella questa barca Cazzo Minchia come base Era bella Se si poteva Eh si Vai vieni Andiamo a guardare l'altra Hai preso tutta la roba Sì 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 Aiuto Andiamo a vedere un po' L'altra barchetta Io ti dico Se vuoi farti una bella base qui No una bella base Una bella Capanetta per poter dormire Alla veloce Che ci riempiamo le forze Sarebbe l'ideale E poi andiamo nella caverna Uh cos'è Oh Il pentolino Uh pentola nell'inventario Pentola Cosa può servirci Per cuocerci l'acqua In teoria Se si può È vero Perché Mamma mia Che comodità Finalmente Cereali che io mi mangio Perché ho fame Minchia quanto cibo danno Uh nuova cosa Silas Blow it up Blow it up Non so cosa vuol dire Esplodi Fallo esplodere Fallo esplodere Fai esplodere il muro Uh appena fuori Sarai in grado di Entrarci Sneak in Cioè Entrarci furtivamente Will be it Tutti quanti saranno al party Alla festa Venite piano piano Insiduati dentro Insiduati dentro Ma chi è sto Ivan Non lo so Non vedo un cazzo Devo accendere la luce Lampadina Ho trovato una lampadina Barretta energetica Ok Come una lampadina Il regno dell'aldilà In che senso C'è un libro Il regno dell'aldilà Aspetta Vedete un attimo E qua E qua Cos'è sta roba Uh ok Un altro foglio Missing Sio In che senso Eh Sio Sarebbe Edward Pafton Ah questo libro The real And beyond Are you Lost all Open happiness Hai perso tutta la speranza E la felicità Ok E' sparito Edward Pafton Eh si E' quello E' uno dei miliardari Che stiamo cercando I Pafton L'hai presa la carta tu La carta Cosa c'è scritto qua Ho trovato un pigiama Qua c'è una brissura Non ci credo Aspetta aspetta You will find meaning Oh mio dio You will find meaning In life again Questo è sicuramente Riferito all'artefatto Del primo Esatto Quello che ti fa Resuscitare gli altri Esatto E c'è scritto Not believer Non ci credo No Not believer E' non credente Non believer Non credente Quindi una specie di eretico Diciamo Ma te che c'ho tutte le borse di carne Un vestito Pigiama nell'inventario Eh si Bello Ma un pigiama femminile o maschile? Non ho visto Maschile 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 Ok Anche qua Le croci Con un coltello su una croce specifica Che vuol dire? Non lo so Cos'è questo? Ramen Pure il ramen Vabbè Che roba Merda quanto buio Qua invece Si è molto buio Infatti sto usando la torcia apposta Abbiamo preso tutto Si Tutto quanto Penso di si Merdissima Un altro filo Lampadina Qua si sta allagando Ma la barca come si chiama? Good times Bei tempi Andiamo Ce ne vale dai Andiamo in quel punto Ok Io vorrei tenere Però prima dormiamo Chi dormiamo? Dove? Eh fai una basetta Facciamo una basetta E dormiamo Metti un telo Metto io Ma no Ma facciamola davanti alla caverna Ok andiamo Per comodità Andiamo solo lì Sto scaricando la La batteria Come la ricarico? Ciao Luca Eh ma infatti guarda Io sto usando la torcia C'è la torcia La fiacco Allora io uso l'accendino Non voglio aspettare la cosa Sei pronto? Per questa caverna? Diciamoli si Non so cosa aspettarmi Devo bere un po' Fermo che bevo un po'? No Allora Quella è un'altra barca? Sì c'è un'altra barca Altre due barche No sono quelle di prima No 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 Sì sono quelle di prima No è che Stiamo facendo il giro Mi sono confuso Non si può bere? Cazzo è vero Dove riempire la borraccia poi La riempire La pentola La pentola Ecco voglio capire Dammi un attimo Riempila adesso La borraccia No ma mi sa che non posso farlo Con l'acqua del mare Eh no Con l'acqua del mare Non avrebbe senso Ma non posso bere L'acqua del mare? L'altra volta l'ho bevuta Perché qua non puoi berla? Oh vabbè Oh sei che merda Eh io te l'avevi dato un attimo Ma non ce l'ho No non importa Non importa Tieni tu la luce Io tengo la mappa Aspetta Ah Che visto? Ah vabbè niente C'era un coso militare Bombole Dove? Lì Uh bombole Ce l'ho al massimo Tra l'altro Bombole Poi ci sta riempiendo Le bombole Ma non ci dà il cazzo Di aspiratore Però è un segno Che magari qui C'è il respiratore Eh ma infatti Infatti Che cazzo è Ma cassa Mi sa Ma che figata Minchia un boss Un boss È un boss Un boss intero Aspetta che mangio un attimo Ho un botto di Sì anch'io così Almeno mi prendo anche Mangio un bel coso Così me ne prendo Non voglio spiegarlo Ma tanto Voglio vedere Dai cibo Siamo messi a posto Sì Infinito Il problema è solo dell'acqua Dobbiamo trovare un Rifornimento di lattini infinito Che hai fatto? Niente Mi sembra di aver sentito Un muro Anch'io Anch'io mi sono fermato Per un attimo Recupero un attimo Un po' di sete Tramite I cosi Hai mangiato qualche mirtillo Per recuperare sete? Ma io non ho sete Io sono a metà Oh Un falò Sì Ah cazzo Un accampamento Siamo dei coglioni Evita lì Ovvio Si stronzi Non inseguita Però No vale Vogliamo parlare Di quanto è rilassante Passeggiare Durante la notte Durante la notte Sì Vicino alla spiaggia Guarda che bello Con le nuvole che vengono sopra di Ma che figaggine Anche un po' paura Un po' inquietudio E beh Ci siamo quasi Siamo quasi nella caverna Spero che qui ci sia davvero L'ispiratore Ci spero tanto Perché Sì ci serve per forza Quel cazzo di respiratore È fondamentale Minchia però se dormiamo Dobbiamo bere Aki Perché non avveremo più sede Eh sì Ma non si può bere l'acqua Bastardo Eh ma in realtà Qua vicino Mi sa che c'è un fiume Quindi se riesco Magari Oh tartarughe Ucille Ucille Queste ci servono tantissimo Per il guscio Ok Smagnetizzala Smagnetizzala Passe il guscio Potete essere tartarughe L'inventario Aia Grazie Scusa Abbiamo quattro gusci E carne Ok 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 qui Illuminare Usare Una cosa intanto Cosa ho messo Oh Cosa Hanno tirato un flare Fermo fermo che c'è qualcosa che si muove È qualcuno È qualcuno Sì è qualcuno È qualcuno o qualcosa Andiamo Piano Cauto No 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 Leva la luce Piano Ah no Il tizio Si muove l'abbraccio Ma salviamolo Oh Fenomeno morire C'è un'altra pentola No sta more Eh niente Che cazzo Ma perché Uh il macete Bello Bello il macete Eh ma c'è tutta tanta roba Che cazzo però Flare Minchia mi leva a sete cazzo Un gommo Uh Mi vite gassata Un pannello solare ho trovato vale Davvero Due Molto bello Batterie Cazzo Oh Oh merda Eh no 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 Questi uccidiamoli Maccete Maccete Maccetiamoli Proviamo Minchia è velocissima Minchia attacco il tello Modonna crepa È morto un altro Ti taglio tutto Coglione Pezzi di stronzi Pezzi di essere fiero Granate Ostriche Ostriche Prende Prende È sempre Cibro Granate Ok Ho tutto al massimo Di granate Pannelli solari Questi me li prendono di brutto Ramen Un altro pannello solare Che stronzi questi Ah chi c'erano delle bibite Le hai prese qua Eh io ne ho visto solo uno Le hai presi i pannelli solari? Ovviamente Tutte due Due Eccoli qua Le bibite altre Ancora? Ovvio Batterie è pieno Minchia le vorrei Quanta roba che vorrei portare a casa Qui Se ci avessimo una casa Eh no Ma infatti anche per quello Poi la facciamo una bella base Salviamo qui Aspetta fammi bere intanto Si può salvare? Si Ok se si può salvare Vai Ho la sete E ripristinare Dormiamo prima Dormiamo Ok Merda Non possiamo riprendere No cazzo Sti stronzi Ma che cosa ha dietro? Minchia ma è fortissimo Sto maceta Aia Bene Si tutto è veloce Ma scusa Guarda sto tizio Cosa ha dietro? Ah c'è un po' più Non capisco C'ha un torso impalato Che si porta sulla schiena Uh buono Barrette energetiche più Bibite dai Cacchio No vabbè Guarda che inquietante Molto molto bene Mamma mia quanta roba Ci fate dormire adesso? Oh Alleluia Fallò Fallò Lo faccio veloce Lo faccio veloce Io bevo ancora Che non si sa mai Ok Io vorrei riempire La cazzo di Pentola Allora io voglio Mettere Delle ostriche C'è un fiume qui vicino Ah le ostriche Ok c'è un laghetto Vado al laghetto Riempio la pentola Anche io Anche io Arrivo Ah vieni anche tu? Ok Poi torniamo qui Con te vengo con te Riempio anche la borracca No la pentola Anche io Riempio una pentola così Ce l'abbiamo entrambi Più la borraccia Riempio con la pentola Eh minchia Come ci saliamo qui Eh io sto facendo live Ciao Che palle Vado è più semplice Vale Semplicemente Andiamo fino alla caverna Dai Sì perché Lì vicino alla caverna C'è il fiume Tra l'altro Esatto Quindi Che hai fatto? Che cazzo è? Cos'è sta roba? Ma ci spaventiamo Per ogni cosa E guarda Che cazzo vuol dire Lo vedo Lo vedo Oh mio dio Che cazzo mi rappresenta? Puoi prendere il telo Lo prendo Io no Ci do al massimo Anch'io Vieni qua Può rivedere Se non mi spavento Io ho messo questo fiume qua Ho la forza a livello 5 Guarda qua Tutti impigliati Ah Non so se ti ricordi Questo è O almeno qua vicino Questo è il punto Dove siamo spawnati Nell'Early Access La prima volta Sì Sì che mi ricordo Ah ma guarda che bello sta È un tunno Bello Mamma mia che bello Questo clima Mamma mia Guarda la nebbia Intorno C'è il fiume C'è il fiume Eccolo qui C'è il fiume C'è il fiume C'è il fiume Allora pentolino Grazie Vieni qui Dove è il pentolino In alto a sinistro Eccolo qui Allora Mi fai riempire Che strana pedola Ok me lo fa riempire Quindi è giusto Quello che abbiamo pensato Dell'acqua Ok E posso tra l'altro Berla direttamente Ok Fai un farò Che lo faccio Lo facciamo davanti Alla caverna Che beve Vedi questo istinto Di sopravvivenza Dove devi Cuocerti l'acqua Bello Guarda Il vento Che muove gli alberi Cioè ma quanto è dettagliato Bellissimo Sto gioco è una bestia La cura Dietro i dettagli Perché poi Non è che Ci sono cose sensazionali Ci sono altri giochi Che mettono dettagli Ma questo è un indie Cioè non è un tripla Non è Capito Esatto È un indie Guarda che Conformazione strana Che c'ha Sto punto Per cui qui a voi Se c'è una caverna Eccola qui infatti Ok eccola qui Qui c'è la caverna Qua ci facciamo La nostra basetta Vai fai due falo Aki se vuoi Aspetta aspetta Allora Rifugi Uno Uno Fammi Non due Baita Riparo Voglio vedere se bolle Anche l'acqua Ok Diciamo che Qua qua Che va bene Aspetta Così Ok Ok Dimentanto faccio un falò Eh Sì sì Fa il falò Intanto Che vola Ok Lo faccio qua vicino Qua Ora come diventa sempre più pieno il nostro inventario Però ora Bello il falo così Ok pentola Ok io sono wash Oh mio dio No Guarda L'acqua come bolle Posso mettere le ostriche crude Adesso che ho la pentola Sì posso metterle Vuoi metterle insieme? Ovvio Alla pentola Ah io spacco Spacco Merda Mi hai fatto scantà Sto cucinando Che figo Beh Come capisco che la pentola L'acqua è diventata pulita? Non so Quando finisce di bullire Te l'ha fatto togliere da solo No minchia Vicino al falò Falò Oh no Capito? Io lavoro duro E lui sta lì a cuocere Certo Adesso è sempre così Ma intanto Non cadere lì Non capisco davvero quando Diciamo Sono pronti Ma fammi vedere Vedi un po' tu Vabbè quando te la fa levare Immagino Mi dirà lui Il fumo lo fa Però ancora non è pronto Sta cosa dei progetti Comunque rimane E rimarrà sempre La cosa più bella E più unica Di The Forest in generale Si è caratteristica Di Sounds of The Forest I progetti Forse adesso Lo fa levare? No ancora no Ok per ora Mi fermo qui Non me la fatte mettere Ah ok Speciale alla Kelvin Eh? Tre Due di carne Ci sono le ricette Dove te le fa vedere? In alto a destra Mi sono bruciato Eh sei un picciu Eh si Cos'è che posso Cosa mi serve? Ah dei pesci Mi servono Azzo Speciale alla Kelvin Ma davvero? Si Non ci credo E mi dà sete Fame Forza E più Il Come cacchio si chiama? Più cura Un'oste che tre pesci Aspetta ma posso riempire La mia borraccia Non penso Perché la riempie un attimo qui E magari si cuoce Dov'è il fiume qua? Eh Guarda riempire un attimo il fiume Al fiume là Se possa Che volevo fare Ah la borraccia Guarda che bel paesaggio ragazzi C'è una roba bellissima Mamma mia Che bello Ok ho messo anche l'altro affare Ancora non me la fa riempire Eh fammela riempire Bastiano Io vorrei riempire la borraccia Eh sono nel fiume Io a me non me la far riempire Ancora Ma cosa? La bovaccia Ok me la fa riempire Sì ma devi riempirla con l'acqua buona Eh lo so Voglio vedere se Non con quella Andiamo a prova a berla Beh però ti da Meno coso Ti da più sete Meno affare Non so con che fisica Sta cosa Come mai Ti da meno schifo Meno verde Magari adesso che l'ho riempita Me la fa cuocere Special la Kevin Ti fa totalmente la sete piena E il mangiare pieno Ok Vaffanculo i pipistrelli Mi hanno fatto schiantare Dio santo Stai facendo i tronchi? Sì Acqua sporca Niente No non fa niente La La fare Allora a questo punto L'acqua te la fa bere Direttamente dalla pentola Eh lo Aspetta pentola Ah come sporca Ma come sporca La stavo bollendo adesso Eh Ok Lasciaci Lasciaci un attimo Sì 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 Mi aiuti coi tronchi Per favore Tu rompi gli alberi Io ti aiuto coi tronchi Ah ok Allora Non nella base Ovviamente No Cioè se no poi Dio mangia la verdura Tu non hai idea Di quanto mi sto rilassando Cioè a me non me ne frega Niente del contenuto Io Vi sto Ti giuro Anche non fare niente In sto gioco è bello Che figa Ma no ma perché È fatto benissimo Ci sono animazioni Perfecce Boh Ok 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 Porca Qua quanti tronchi mi stai a fa Grande e cercana fa Vieni Giacco gli assi In che senso No le assi le fa da solo Lo sai che no A un certo punto I tronchi te li tagliano Ok 8 tronchi 8 tronchi 8 tronchi Allora Tu ti abbassano Se è un boscaio Lo provetto Si 3 tronchi 3 tigri E lo forrate Ok Adesso per le assi Ah per il tetto Figo Bello Mamma mia Che figale E' bello che E' così veloce Che le assi C'è con un trucco Ne fai due Pensano che ci siamo messi A A costruire Senza i progetti E ti ricordi Mamma mia Per solo perché io pensavo Che il libro Te lo mettesse Nella mano sinistra Non faceva nient'altro Leggendario 5 Ne manca una Di tronco Quindi spacco un albero Si No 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 C'è lì E' laggiù il tronco Vieni portalo uno E' qua e qua Fermo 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 Niente Guarda la base Cosa base Eh ma non serve Abbiamo mangiato il tronchio Vedi Ti avevo detto Che non serviva Fatta Lascia i tronchi Oh che perrina Giusto Bisogna fare il letto Quindi non ho fatto Una cosa inutile Devi fare l'armadio pure Allora Dovrebbero essere qui I mobili No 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 Ok Letto Letto matrimoniale Attenzione No serve la pelle di cervo Adesso lo mettiamo In letto matrimoniale Ok Ecco qua Ah sono solo i stick Fatto No tutto A posto Salviamo Certo Oh mammo Salvato Ole Ok adesso l'acqua Dove essere qui L'armadio non lo facciamo Ancora Sporca mi dice Ancora sporca Ma com'è ancora sporca Dove l'hai vista Le ricette scusami Allora Metti la pentola E fa il falò Allora Vai Metti la pentolina Tieni Tieni premuto eh E vedi cosa puoi fare Ah ok Acqua pulita Ok Ah bello Non serve Bellissimo Acqua pulita L'hai trovata Buono Sì Per cui dobbiamo solo aspettare Che faccia Il tutto adesso Guarda che bello No no Vale io impazzisco Per seconda Tizio Dove Occhio Cosa vuoi Se sia inutile che ci punti Non abbiamo paura Oh merda È fortissimo Aspetta Prendo l'arco Aia Vai ci sono Aia Minchia Mi ha ammazzato L'ho preso in testa Vai L'ho preso di nuovo Morto L'ho ucciso Sono grande Ma sto foglione Ma che voleva farci Sto scemo Guarda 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 Come sta bollendo Guarda Come salta Il coperchio Bellissimo Bellissimo Dai Che non ci rompono i coglioni Nessuno più Come vedete Sta cosa Non ti viene sete E fame È un po' sì Intanto faccio Un altro Farò Mi servono rami Oh È pronto Possiamo bere Beviamo Provo Eula Minchia Quanta sete da Più visio È apparso un'icona Di Visibilità Raga ma Sì raga Ma io Ho la forza Sei Posso pure mangiare Acqua pulita Perfetta Anch'io ho la forza sei È perfetta Forza sei è tanto Una roba micidiale Oh che bello Razione militare va Guardate mi fermo a me Finalmente Dell'acqua pulita Ho tutto al massimo Tutto full Ok cuociti se hai della carne Così ce la portiamo No purtroppo non ne ho di carne Ho un botto di cibo Sì ma non la carne Ok allora non importa Cioè c'ho il cibo in scatola Razioni militari Il ramen C'ho Ho tutto il menù Vabbè vabbè si è a posto Ho tutto il menù Praticamente Sai che a me piace Sta capanna Otto snack Stiamo qui Questa è la nostra basetta E adesso entriamo in caverna E fra un po' Entriamo in caverna Fatti la carne tutta tua T'ho da tu Guarda che bello che sei Ma sei ringiovinito Ma Ah ma adesso sei nero Prima eri un bianco Non mi dissono No No Eh cos'altro posso cuocere Le fasi Del nostro Archiere Leggendario Tu sei Un pesci Vendolo Con le occhiaie Pieno di Quando sei Cioè salviamo Prima Salviamo Salviamo Andiamo Mi curo Io salvino Ti spedio Bello Sto rutto Ok Pronti Penta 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 Che devo chiudere Steam Ok Vai Ok Battesiamo la nuova capanna Con il nome di Psaldra Psalde Psalva Non ti chiami Alde E io non mi chiamo Psalve Vale Sarcastic Vale Vaki La Vaki Questa è la Vaki La Vaki SRL La Vaki Zero La Vaki Zero La Vaki Zero E mi piace da morire Pesci Bella ricetta Non è vero Vai Oh Musica brutta Vuol dire che No comunque Non ci siamo già stati Qui No Le barche Non le abbiamo mai viste Per cui Che cazzo è Cos'è quella roba rossa Non lo so Non toccare Aspetta Vai Flare Nuovo logo scoperto Bunker ricreativo Ma in che Ci ha segnato un punto sulla mappa Però adesso non possiamo vederlo Perché siamo in caverna Ok Dopo controlliamo subito Prendi i proiettili No vedi questo Sahara terapeutico Oddio Questo è utile Parf Corpo Porc Corpo Bits Safa Sahara Terapeutics Quindi L'agenzia Del primo gioco For remote island Ci sono due agenzie Che si sono messe insieme Non lo so Due agenzie messe insieme A chi Aspetta un attimo Dimmi quando ci sei Ci sono Ci sono Hai preso tutti i proiettili No Quanti proiettili abbiamo Bombola 43 Ok Colpi della Pistola ne abbiamo Se li vogliamo Anche io Anche io Ce ne abbiamo tanti Solo per l'emergenza Giusto Cazzo Slippi gli strelli Sempre Che paura di merda Vaffanciuli Che fa Carne Oh Bene Posso darti un piccolo trivia Dimmi Hai presente i suoni di fondo Delle caverne di The forest No? Senti che c'è questo Uuuu Sì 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 Ho scoperto che In resident evil 4 Ci sono gli stessi rumori di fondo Ed è bellissimo Perché sembra di stare Su the forest Bellissimo Ma dove stiamo andando In tutto questo? Uh Occhio No non mi dire che anche qua ci vai il respiratore Perché non è possibile C'è No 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 È solo acqua bassa No ti prego Cazzo qua c'è un tizio C'è un remo appeso al soffitto Un remo appeso al soffitto Questo è normalissimo Ma in che senso? Certo Uno zio Ammattia Eh no Non ci hanno visto ormai Niente Ma tanto vengono tagliate Guarda crepano subito Eh insomma Bello come l'abbio tagliato Si è rialzato Si è rialzato Ma pezzo di merda Mori Morto Ancora vivo No Gli stronzi Gli odio La mia armatura Si è rotta tutta Uh è più in di ossa Vai me la faccio adesso L'armatura Pesce crudo Sì Anch'io Sette cose posso craftarmi Sette cose di armatura Ovviamente Corra Corra Bene E' una Due Mi manca qualcosa? Le ossa mancano Eh sì Ancora Merda Non ce n'è Qua Due vie Pesce crudo Prendi del pesce crudo Che ci serve per la ricetta Aspetta Altro pesce crudo Ok De Facciamo va Ma queste cose Ma non è roccia No è merda Sono tipo dei bozzoli Non capisco Non sono caverne normali queste Comunque Per niente Non c'è rocce C'è tutto schifo Sembra un intestino Tutta sta mappa Un intestino Guarda che schifo E' un intestino Sembra di stare dentro una balena Vero eh Pinocchio Pinocchio Occhio Non rompi la roba Non c'è uno Mi sono bastato apposta Corda corda Mi spiglia così Entri nel personaggio E niente Ci ho visto Porco Bastardo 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 Vai ruba tutta la roba Oh cibo Buono Cibo in scatola Altro cibo in scatola Molto buono Cibo in scatola Dov'è Sì Ok C'è una roba da spaccare No Oh C'è qualcosa che mi evidenzia Allora l'accendino Che fa La luce elettica Oh una Del legno a forma di cross Merda Merdissima Porco Che schianto mi son preso No fermo Levati Li tirano molto Vai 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 Merda Che schianto mi sono preso Ma che cazzo Tira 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 È troppo tardi Sono bloccato Levati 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 Purco Vieni vieni stronzo Non è solo eh Non è solo Non è solo Non so che non è solo Ok è morto uno No sono bloccato Sono dietro il fuoco Non posso raggiungere Ce ne sono due Oh mio dio 14 persone 14 persone Levati Levati Bastardo Non mi devi far niente Che coagione Omerice L'altro coagione Arrivo vale Vuoi morire No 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 E muori Merda fa malissimo Vale Oh Crepato L'ammazzano Dio santo Questi hanno l'armatura più buona Questi sono che danno l'armatura migliore Tra l'altro non te li immagini così veloci sti cosi C'hanno proprio il segno armatura Guarda che bella quella viola Morti Si può continuare Proietti Mincia quanti proietti Granate Si può curarci Guarda quanti progetti Aspetta che mi imposto per bene i tasti Allora Non l'avevi ancora impostati? No nel senso che Devo impostarmi per bene 3 4 Le granate mettiamo 5 6 Questo Ma io ho messo le cose per Sicurezza Ok qua c'è da spaccare Ehi Eh scusami Vai Merda qua si scende Oh mio dio E' l'unico modo Eh scendiamo Si c'è solo la via dietro Ma scendiamo a questo punto Si stende eh Pare che non puoi vedere sotto Magari c'è un indigeno che ti aspetta Eh infatti fa paurissima Nel Ossa Cibo in scatola Muore le ossa Quanto cibo Quanto cibo Perché non si può prendere Dio santo Mamma mia che abbiamo un bordello di cibo Non si può prendere No me 3 vie Cos Merda Eh andiamo prima a destra Merdissima Ok perfetto Poi è chiuso Cioè c'è solo cassa per fortuna Chiuso no purtroppo Cioè Sono chiute e chiuse Per fortuna nel senso che 3 vie Poi è armata Beh in effetti Ok davanti Proviamo Eh vabbè Ah no era solo una con catena Ma come cazzo Ma come cazzo Ah ok da qui si C'era Ok Ma di qua Non sto capendo Foglio Che cazzo di progetto è Una croce luminosa Una croce luminosa Chissà che cazzo Che cazzo servirà Qua si spacca Ma non hai visto questo qua E' un verme tipo No non lo vi Ah io mi hai fatto male Scusa Che Qua si apre Apri Oh mio dio Oh mio dio Santissimo Qua è tutto putrido Qua è tutto putrido Che schifo Qua in alto non c'è niente No Qui Ma siete più stretti Oddio Ma che cazzo Aki Cos'è Che cazzo No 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 Sta roba Piano piano corrente Corrente piano Che cazzo è Un pezzo di un artefatto Ma che Aki E' un pezzo di un artefatto Punto punto di domanda Punto di domanda Punto di domanda Sembra un po' quello Uno di sette Il pezzo tipo Hai preso entro la pallina Del primo gioco No Si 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 Sembra un po' No no mi sa che è proprio quello Tutto strano Non capisco Davvero Andiamo nell'altra via L'ultima via che ci rimane è l'altra Ovvero di qua Eccola qui Questa Vai vai No Cacchio Memo Eh c'è il bivio Quello che Dall'altro lato Ti ricordi che indietro C'era un Si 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 Noi siamo andati a destra Adesso andiamo a sinistra Raga madonna Ma il respiratore in tutto questo Dov'è? Infatti dove cazzo è il respiratore? Sei dietro? Si si tranquillo Monete Io non prendo Non mi servono Mamma mia che gioco ansiogeno Che figo però Abbiamo trovato un pezzo strano Wow Non me l'aspettavo Wow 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 Bene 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 Cosa universale questa Ok vieni vale vieni Opla Ecco qua Ok allora Antipengala Che non servono Finora Aspetta Oddio E' qua il bivio Ecco qui Si è questo E' questo E' questo Tranquillo Oh radio Ma che cazzo Ma che cazzo Di metallica Mi spieghi? Ma è un riferimento A Master of Puppets Di metallica Ma che cazzo No vabbè Ragazzi Lasciala così Andiamo Infatti io la lascio così Andiamo Ma che figo E poi Smezza il clima Questa musica Poi la radio Appesa al soffitto Non ha un cazzo di senso No Bambini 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 ammazza Ammazza Merda Eh mi metto l'arco Sai Merda Mincia fanno danno Troppo No Ci toglie con l'arco Vuoi usarlo anche tu Ahia Fanno troppo danno eh Vabbia l'arco è la cosa più bella del mondo Oh frecce Ah poi c'è ancora uno Dov'era? Eh ho giociso Ma le mie frecce dove sono? Le ho prese io Te le vuoi? Eh si Se puoi darmene si Oh non mi permetti Dove cazzo sono le brecce? No devi interagire con me Devi interagire con me Oh Digiati Ma anche di fronte Ok Anche frontalmente Scusami Non ho fatto Ho cliccato questo No Grazie Andiamo A Milano Oh Che cazzo Ma sono Che cazzo è? Ma che cazzo Merda Cosa? E' passato uno di E' passato uno di quei cosi Quelli che abbiamo fatto esplodere Tipo Lo vedo Da qua si vede cosa c'è dentro Il cazzo c'è qua dentro No dai voglio entrare No non ci credo Siete degli stronzi Uh la pistola Pistola La pistola elettrica Bello Bella questa Ok ma il respiratore Dove? No voglio il respiratore Dai siete degli stronzi Voglio entrarci Minchia che sono curiosissimo Qua? Non c'è nulla No manco qua il respiratore Dov'è? Vieni torno indietro Ah che voglio il respiratore Non c'è manco qua Che cazzo E mo? Ma che ne so Secondo me Ce lo siamo persi Impossibile E' l'ultima caverna Secondo me c'era ancora un altro posto Da andare Beh la radio è fantastica Perché non era da qui che Non capisco Ma io può Sono sconvolto Voglio il respiratore Santo Dio Capisci Ne ho bisogno Capito? Eccolo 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 Allora quella parte Neanche l'avevamo vista Proprio Ok Ho capito Dimmi che qua continua Ti prego Si Continua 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 Ok Piano Cautela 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 Oh Dio Volare Sono salvagente Volare Perché c'è un salvagente per bambini Cautela No non mi piace Vai Volare Travolgere Travolgere Porco Giuda Che grossa Sta parte Sei Tranquillo Io sono sempre Devo dire Traintendibile Ma sempre più stretti No eh ragazzi Oh mio Dio Che grosso Perché mi ricordo Di aver già visto A sto punto No C'è uno squalo No Sì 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 Guarda c'è uno squalo No gli squali Cattivi gli squali Questo è lo squalo Che si vede nel trailer Ok Oh Oh il respiratore Oh Finalmente Hai però Siete stronzi eh Cioè guarda dove te lo mettono Il respiratore Dove c'è lo squalo Bibita energetica pure Che pezzi Di una leggendaria Merda Oh razzonimilità Oh rossa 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 È rossa Rossa Ma ci dobbiamo immergere qui Penso proprio di sì Però aspetta Eh ma io sto squalo Mi preoccupa C'è lei il respiratore Già messo Tanto noi dobbiamo scendere Allora sì ma Magari possiamo ucciderlo In qualche modo Penso di sì Dove cacchio Il respiratore qua Ma secondo me Ce l'abbiamo già Ecco paggiato Dove è? Non so proprio di no Merda merda Che paura Merda che paura Non entrare Salimi Salimi personaggio Sono caduto No C'era equipaggiato Sì E dov'è lo squalo È sparito Ok laggiù Ok possiamo andare Stealth Senza che ci veda Sei pronto? Andiamo 3 2 2 1 Ok vieni Vieni Ok là sopra Non ci vede Non ci vede Non ci vede Vero non ci ha visto Vai vai corri Fregatene le palle Di sto coglione Perfetto Sei seguimi Tranquillo Tranquillo Vai vai Dove cacchio stiamo andando Io non sto capendo Ma che ne so Io non capisco niente Guarda sempre più stretto Sì a lei dai Calossofobia Alle stelle No anche uno che è calossofobico Non può giocare al suo gioco No Non è proprio il suo gioco Ma porca trota Guarda la bombola Quanto si consuma subito No non è vero Ma dove stiamo andando Caccio Ah siamo usciti Come siamo usciti Sì siamo Ma come sta Ah ok Sì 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 Minchia da Ok meno male che la capanna è vicino È veloce Veloce che se non arrivano gli squali Ok bene Finalmente abbiamo il respiratore Finalmente L'obiettivo ce l'abbiamo fatto a farlo E ora Meno male meno male che bello Meno male Quanto godo Mettiamoci tutte le cibo in scatola possibili nel coso Nel nostro armadietto Sì sì se fermiamo Esatto Facciamo Allora Così tutte le risorse non ce le buttiamo Sì ne lasciamo un po' qui per l'emergenza Torniamo Ok Ok Allora Allora fammi mangiare Fammi vedere L'armadietto Magazzino Ok Mettiamocela Ok Scaffale Ma qual è il lato giusto Non capisco Questo No Mi sa più questo Boh Credo sia indifferente in realtà Ok Ok qui ci mettiamo Lo scaffale Mi sono due tronchi Ok sto facendo l'acqua io Così bevo ancora Mamma mia In realtà io l'acqua ce l'ho già Ma anche tu dovresti berla già no? Ma non l'ho riempita con la borraccia Ma infatti Puoi bere direttamente dalla pentola E lo so La sto mettendo infatti l'acqua E lo so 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 Aia mi sono picchiato da solo col tronco Non so come Fammi scartare un attimo l'acqua Quella brutta Nella borraccia Ok Ok Ho scartato l'acqua io Ok io ho fatto lo scaffale Allora cosa ci posso mettere? Ah sicuramente un po' di cibo in scatola Poi cos'altro? Ma non solo cibo Mettiamoci anche cose di emergenza Tipo Io due bombole ce le metto Per dirti Allora Un ramen lo metto Un telo Due Tre razioni militare le metto Le ostiche le metto Un medicinale Due Dai ce li metto Cos'altro Vabbè le piante Le bottiglie di vodka Ne metto un po' Una granata Tanto un moloto che ne ho Le metto tutte le bottiglie di vodka Eh è finito lo spazio mi sa Sì Ok bombe Queste sono scarti di emergenza Uno due Snack Quattro snack Un uno Quattro snack Come esco Oh Aki come esco Scendo Non esce Non esce dal menu Dal menu Sì dal menu Nello scaffale Eeeh E non so Esco Q No niente Eh provo a muoverti No Niente Ma chi Dai Non so Ah ma non l'ho riempita Son stupido Ah ma non posso Ah chi non esce Arrivo vado a riempire la pentola Ma cosa devo fare per uscire raga Vale intrappolato nel menu Cos'hai premuto tu per uscire So non mi ricordo Tipo Esco Esco mi manda il menu Aki Dai Aki Non lo so Ma aiuti Porca Guardate Come esco Come esco Adesso arrivo Provo a capire cosa bisogna fare Rimpiamo Devo cliccare esci Devo cliccare Del menu Arrivo Bloccato E niente Troviamo tutti i tasti possibili Ma niente Allora Tu hai provato a interagire con lo scaffale Eh Si Allora Perché non mi fa più interagire Ok Oh apri muci Ce l'ha fatta G Era G Sei sbloccato No non mi pariva G Che hai bevuto da vento Acqua pulita Ok c'è l'acqua pulita Ok Mi bevo un po' Ok ho bevuto Come sono felice No basta Bermi Che sono un coglione Che scemo Vai metto a bollire la mia di acqua Ah intanto Vediamo quali sono i risetti Carne bollita Ramen cotto Batteria a liquido Batteria a liquido Puoi craftare la batteria Lol Crema di funghi Frullato proteico Madonna quanta roba Che serve Greg Voglio provare a fare una ricetta Scusami Greg che cazzo è Scusami Una testa Due gambe Due braccia Ah che posso fare una ricetta Aspetta Lavello Marmellata Ramen al pollo Speciale alla Kelvin Succo Del taglialegna E zavaione Zavaione Vai fai Aspetta solo che finisce di bollire la mia acqua Vabbè Ah no è vero devo metterla a bollire Aspetta fermo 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 Devo provare la ricetta Cosa È un attimo Devo provare la ricetta E non posso più farla perché non Vabbè Non importa Guarda che me lo scappalino Vuoi sapere da quanto tempo è che sopravviviamo? Da quanto? Sei giorni Sei giorni Ah la carne è cruda io posso cuocere la carne Sei giorni Sei giorni Minchia E tanto eh Sette giorni scusa Sei giorni nel gioco eh Sì sette giorni Ah non bisogna dare la sei Wow Un gabbiano Cosa vuoi fare adesso? Ehm Beh non ci Allora sicuramente adesso che abbiamo il respiratore ci ha sbloccato molte vie perché Possiamo andare in tutte quelle caverne La mappa devi guardare giusto per il bunker Mi Allora abbiamo sbloccato il bunker è vero Dove c'è la Eccolo Credo che sia verso quella tv Dove? Con il simbolo col televisore Credo che sia quello Ok Credo Questo qua Dove c'è la N Poi qua Qua vicino c'è un segnalatore ma forse Non l'abbiamo già visto Ci serve la pala è vero Mamma mia la pala Vabbè ma la pala in teoria grazie al respiratore la possiamo prendere Ok vai Allora voglio cuocere un attimino la La mia carne Oh guarda che soldi magari sono utili Qua ci metto un Vorrei metterci un localizzatore qua Come faccio? Equipaggia Bravo l'hai messo Lo vedo Vedi? Che senso? Vedo il localizzatore mia Ce l'ho in mano Allora Cliccano e mettilo prova e metterlo qui Allora c'è il simbolo del letto Aspetta Ok Come faccio a posizionarlo? Cotto Come Dove lo metto? Aspetta cerco sulla wiki Allora GPS Locator Carne bollita Ramen cotto Inizia posso fare la carne bollita ma io la faccio la carne bollita Ah sopra un bastoncino diventa un waypoint Ok anche io posso fare la carne bollita La provo Ma tipo quel progetto Ok la sto Uh la sto facendo Bellissimo Proviamo a vedere com'è C'è scritto che mi dà un botto di forza E un botto di Di visibilità Non c'ho C'era un'iconcina dell'occhio Cos'è quell'iconcina dell'occhio che appare Ah qua ci sono i progetti Quelli che Minchia sta arrivando un temporale Guarda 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 Sopra di noi Qua le trappole Ci sono i tuoniati Aspetta Un waypoint Non so assaggiare il cibo Come Autopristo Markers Markers Guarda come bolle l'acqua Dai su Ah ok così Lo pianto per terra Perfetto Cazzo non bastare il fuoco Prendo il localizzatore Ok pronta Oh ce l'ho messo Carne bollita nell'inventario Ah ya Che fa Uh posso bere la C'è il brodo C'è il brodo della carne bollita Oh mio dio Ossia brodo che Mi chiami da cibo e carne C'è cibo e come cazzo si chiama Eh si fa con la carne bollita Eh si fa con la carne bollita La carne Solo carne Solo carne Solo carne Ok Molto bello L'hai messo il localizzatore? Sì si si l'ho messo lì Brava bene Bellissimo Allora siamo pronti? Cibo ne hai? Hai tutto? Hai tutto questo Ok Eh verrà Minta è rimasto laggiù Ce ne sta un po' fregando di che Verrà verrà Ok vieni Allora andiamo a vedere solo questo localizzatore Se può servirci Dobbiamo portare la macchina qua eh E poi ci andiamo La macchina dobbiamo portare Sì Comunque posso dirti Questo punto qui Cioè questa zona È la mia zona preferita del gioco Bella bella Perché è la più bella Sia per costruire Sia per Sia per I cazzi Mamma mia Che roba Voglio farmi l'armatura intanto posso? No Ho cliccato il mangiare Per sbaglio ho cliccato il numero di mangiare No C'è una forza a 7 Anch'io Che poi ancora non ho capito se è forza Se è una barra della forza Fatti l'armatura anche intanto Ah sì No no ma a metà ce l'avevo già Anch'io ce l'ho a metà Però me la faccio ancora 4 mi servono tanto 2 3 Ok posto Ce l'ho quasi tutta Quasi full ce l'ho Manca proprio poca Minca fortissima sta armatura Allora non ho anche un pezzo Ce l'ho piena A me tre pezzi Tu c'hai ancora il respiratore equipaggiato Anche tu Ah sì Ma ce lo tiene Non lo devi equipaggiare Sì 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 Non è incompranto Che bello l'autunno Madonna Con questi alberi Oh la carne bollita Ballastri Eh dimmi No la carne bollita La ricetta dell'acqua Ma ha aumentato la La sonnolenza di brutto Cioè non me l'ha diminuita Me l'ha aumentata in senso Ho meno Sonno Capito? Sei più riposato Esatto bravo Ho mi dato il lato Mamma mia La pentola forse è la cosa più Una delle cose più importanti Che abbiamo trovato finora Tutto è importante Cioè in sto gioco Tutto è importante Capito? Anche la sti Anche la merda Anche la stoffa Esatto bravo E principalmente quello Come te la fai l'armatura? Non con la stoffa No No C'è quell'armatura di foglie Quella che ho usato Te la fai con la stoffa Su Sa si foglie Sì Se la fai con le foglie Non ti serve la stoffa No c'è la stoffa anche Crafty da frugare La stoffa Sì Quella di foglie è mimetica Non ti protegge Lo provate No proteggi in realtà L'ho provata È bellino Non è vero Non è vero Pesce armando Armando Un pesce con i palle Belli Belli Sono curioso di questo punto interrogativo Esclamativo Non c'è un coniglio Dov'è? Ah no Non so Mi frega Andiamo nel punto Che cibo ne abbiamo Volevo mangiare l'aria Come se fosse l'aria Come se fosse l'aria Come se fosse l'aria Volevo mangiare l'aria Come se fosse l'aria Ah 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 Vai un attimo Passo Facce una live Eh eh Cosa dice? ho capito ruote faccio le ruote io no niente c'è un cervo ammazzalo ce la fai no e va bene andiamo andiamo che palle non riusciamo a fermare la pelle di cervo ehi non ti avvicinare sei sull'albero anche qui serve la pala nata tomba da scavare da perturbare che palle andiamo verso quello che si presume sia il buc uno dei bunker da profondiamo vediamo un po' sono un po' curio cioè qua vedere un bunker mi farebbe tanto strano mi senti come sono come il the forest questi bunker sai l'unica cosa che io avrei che secondo me manca in questo gioco cosa tipo degli orsi capito animali ostili orsi jaguari e la wild jaguari no tipo dei puma vabbè però hai capito la wild ostile manca capito la wild ostile se sei scontato sicuro volete vedere il mio caso polizzi passione per i un sost volevo la macchina in modo vuoto la merda frontesce se rompeva l'albero il culo meno eh no ma ti pare che un macetto macetaro sembriamo come si chiama quello che prove i coltelli minchia non mi ricordo il nome wilderness calling ecco uguali col coltellino andiamo in giro i procciotti minchia il coltellato i procciotti no i coppets il merda oh c'è coltello mancato ma ci abbiamo il coltello mancato aia mancato l'ho preso bravo vieni tegame vieni vieni scusa l'ho preso fammelo presare anche io carne di cazzo bellino carne di cazzo no un follower 16 iscritto 143 folio no da me bastiano riscriviti stronzo no bastiano testina testina come o si chiama mi cazzo lo vedete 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 bari o cazzo fare fare si con teschi ossa vari anche anche casse con delle corde delle stoffe delle cosse delle stoffe monete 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 lisa laggiù bellino il mio gatto merlino laggiù dove c'era la pistola vero anch'io allora siamo passati vicinissimo e noi non l'abbiamo mai visto noi non so come spiegarti è molto allora è molto gta 5 questo gioco in survival questo c'è un bel compito la mappa le cose gta 5 survival non so cos'ha di aggt 5 questo gioco tutto non è vero ma nel senso di indicare dei ingredienti ah beh allora ti dico subito esatto esatto è molto montato è molto montato sono curioso di questo bubu bastonciotto ah non posso portare più il tipo di rocce bastonciotto bayern monaco monalasa senti che silenzio che calma che quiete la calma prima della tempesta il culo prima del cazzo così mi fai scopare no così mi fai scopare ehi dai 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 siamo quasi vicino a bubu ci siamo ci siamo io premo a caso così per le mirtili a minchia lo fai anche tu dai che ci siamo oh raziozze apri apri barretta energetica ovvio mi serve cibo di scavola barretta energetica baba barrerra barrerra ci siamo ci siamo dicono della televisione qua condivisione di cazzo eccoci qui e di qui ciò qua sono davvero tanto curioso muovi di che steve la para per scavare bunker non me lo dire ti prego no non mi sto troppo a ridere dove è o o o o o o o per una caverna eh si ma c'è andato c'è un kart andiamo andiamo dopo lo prendi il kart bello lo prendo andiamo l'abbiamo già esplorata perché a quanto pare dici eh aperta ma non c'entra non lo so Luce Sì Proprio esploratissima E certo l'abbiamo vista l'altra volta Vi ricordate? Mai Iniziano i bunker No ste robe Perché lui c'è la musica? Non lo so Vabbè quando mai c'è la musica Ma che caro Oh merda quanto Mamma mia quanta roba Io lo ripeto ragazzi Non è strano il posto È strano Vedere un posto del genere in Sons of the forest Oh team Leblanc Paraville universe Team Leblanc Eh Eh E Timmy Oh mio dio È Timmy del primo gioco Ma che caro Pafton employee Parallel universes And travel between them National best seller High security Jowiz Zambio È il tizio che ci ha colpito Con la pistola di inizio È bravo Lo stronzo Bravo il bastardo Togliti Togliti che non vedo High security risk Pafton employee records Ok un impiegato di Pafton Dipartimento legale Name Yanui Zang Designazione Former corporate lawyer Quindi è un avvocato Grado C Sto stonzo Ma che cazzo Stai lavorando La maschera Non so cosa possa servire A cartello C'è La maschetta Ce l'hai la borraccia tu si Fa tutto Io non so cosa dire Abbiamo il corridoio da fare Che cazzo c'è raggiù C'è una luce immonda Aspetta vale chi è entrato Chi è entrato Raga Ok Scusa Ah è Bea Bea c'è Fai silenzio per favore Ok Perché devo fare silenzio Perché siamo in live Vieni Aki Ok Ho preso una maschera Non so A cosa possa servire Boh Magari fa paura Agli individui Può essere Vediamo un po' qui Ma che cazzo Cioè io non ho mai visto Un posto del genere Odio Guarda sopra di te Ah no non è in chiaccio È quella roba lì È melma Quanto cazzo è grossa Sa la luce Eh va bene Tutto devastato Rovinato Aspetta Date Cospiracy Theory Musica No Arca miseria Serve una keycard Ma perché ste cose le mettono Ma pure Ecco Va bene Quando capitano ste cose Le odio Vabbè almeno sappiamo che è qui sto posto Aspetta un attimo O altro liquido Per la stampante Aspetta che ho sete Allora Facciamo così Tanto qui si può salvare Salviamo qui Sì salviamo qui E continuiamo la prossima volta Va bene Va bene Ragazzi Ci sentiamo la prossima volta E da A che vero è vale Abbiamo fatto di tutto In questo episodio Tanta roba Dai Ci vediamo nella prossima live Ciao